Proprio così. Ho invitato il mio caro e il mio grande amico Trivellino a dividere il nostro pranzo. È nel mio diritto, spero. È nel tuo diritto, ma avresti potuto avvertirmi, mi pare. Io non ho preparato da mangiare per tre. Mia cara Dorina, non insistere. Il padrone in casa sono io. Devo forse sottolineare con il bastone le mie affermazioni? Speravo questa sera di rimanere sola con te. Ma guarda, e perché? Sono passati esattamente 10 anni dal giorno in cui mi chiedesti quei pochi scudi. Avevo intenzione di festeggiare questo anniversario. Storie? Ma è l'anniversario della nostra vita in comune, Pulcinella! Basta! Trivellino mi è stato prezioso, un vero amico. Sono passati esattamente 3 anni da quando ho fatto la sua conoscenza. Questo è l'anniversario che voglio festeggiare. Ah! L'amicizia è sacra, Dorina. E l'amore? Che cosa? E l'amore? Non dire sciocchezze. Un uomo come me ha bisogno di una compagna seria. E tu non ti preoccupi che di frivolezze. Faccia di bronzo! Ah, sì? Guarda che prendo il mio bastone. Se prendi il bastone, io prendo il battipanni. Avanti, dunque, prendilo. La scherma è uno sforzo che mi garba. Bruto! Del resto il battipanni si addice al tuo genere di bellezza. Oh, la signorina Dorina geme, piange e si lamenta. Ingrata! Dimentichi che se non avessi avuto per te una incomprensibile debolezza, tu oggi non saresti che la mia serva e mi dovresti dare del voi. Magari, almeno avrei un salario. Un salario? Reclami un salario. Osi pensare che io potrei dartelo. Mi credi davvero di una tale bassezza di sentimenti, cielo? Io ti stimo troppo per far ciò. E questo è l'ingraziamento per aver fatto di te la mia amica? Io sarei ingrata. E tu dimentichi che il signor Cassandro mi aveva lasciata tutta la sua fortuna nel testamento? Parla di mio padre con più rispetto, ti prego, oppure taci. E se io non ti avessi amato, tu non avresti preso un quattrino? Tu mi hai reso ciò che mi apparteneva. D'altro canto la somma era così esigua. Oh, padre mio che sei in cielo, perdonala, perché la collera la possiede e non sa quello che dice. Io non so quello che dico. Ma quando tu la finisti questa somma troppo esigua e tutte le belle relazioni di tuo padre ti rifiutarono il più piccolo aiuto, non mi hai forse inviata a mendicare in tua vece? E che raccomandazioni mi facevi! Sii dolce, sorridi, mettiti il tuo corpetto più scollato, la tua gonna più corta, vigliacco! Dorina, ho avuto la bontà di chiudere un occhio su questi tuoi errori. Ho cercato di riscattarti, non farmene pentire. E ho amato costui per 10 anni. Sta zitta. Eccolo qui, il mio amore. Guarda che ti bastono, eh. Perché io lo amo, questo mascalzone, questo gradasso, questo scroccone spudorato. Non è bello, non è tenero. E io affronterei per lui le fiamme dell'inferno. No, prendi! Ora prendo i battipanni, vigliacco! È permesso? Chi è? Avanti! Buongiorno, miei dolci agnelli. Ah, sei tu, Trivellino. Buongiorno, vecchio mio, buongiorno. Abbi pazienza un istante. Quando si arriva da due innamorati, si arrischia ad assistere alla loro frivole chiacchiere. Oh, vi prego, non mettetevi in soggezione per me. Tienili per ora, questo è per le due gentilezze di papà. Ehi, ehi, per i 100 scudi del governatore. Ehi! E questo è per insegnarti rispetto che mi devi. Ehi, basta! Ricordati di amarmi meglio. Per carità! Prontata! Basta! Egoista! Aiuto! Prendi, vipera! Ai! È l'androne! Aiuto! Sono morto! Trivellino! Trivellino, che hai, mio buon amico? Si sente male? Ho il naso rotto, i denti smossi, gli occhi persi, la pelle scorticata, le ossa spezzate, i capelli arruffati! Oh, che vi è capitato, mio povero amico? Avete litigato con qualcuno? No, io... Scusami, Dorina, ti ho fatto male! Oh, Pulcinella, amore mio, temo di essere stata io a farti male! Sono la tua gattina cattiva! Miau! Va, Dorina, va, cuore mio. Va presto a cercare delle fasce, della tintura di iodio, dell'arnica. No, no, mi sento già meglio. Magari un buon bicchiere del tuo vino sarebbe più indicato al caso mio. Hai sentito, Dorina? Ecco, corro. E più tardi ci dirai chi ti ha messo in questo stato, mio buon Trivellino. Ma siete stati sì, voi? Sì, sì, che... più tardi. Io sono desolato di aver assistito, mio malgrado, alla vostra piccola discussione. Quale discussione? Sono imbarazzato, essendo piuttosto modesto di natura. Sono comunque contento di essere trattato con confidenza da voi. Voi mi siete grati, lo so. Grati della vostra prosperità, che è un po' merito mio. Senti, senti. Quando esauriste tutto il vostro credito, sono stato io ad avere l'idea di appendere alla porta di casa vostra un magnifico cartello con la parola magica, cabalistica, banca.